Musica Bello, c'è ancora il tempo a cambiare, voglio fare un altro sport L'hai capito? Ma no, ho sbagliato! Stai calmo, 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 tranquillo C'è la qualta al centro, ho paura Non c'è la qualta, non c'è la qualta Non c'è la qualta, dagli stavari Hanno parlato mai di politica? No Ma non ti ha detto neanche della sofferenza del suo partito? Aspetti che guardo un attimo qui, perché ho un libretto sul pc Sa la mia professionalità, però io di solito mi occupo di sport Mi occupo di sport, lo dice anche Fuori, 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 fuori! Posso fare le palumelle? No! Allora ci rimane dentro una rabbia, tu lo sai? Lo sai cosa abbiamo qui dentro? Tanta rabbia, tanta bile, ma tanta E tu per favore, non farcele esplodere Non è uno sport per signorine Ma non in una fase di gioco, durante una conversazione Lui ha usato un'espressione fastidiosa È tardi, ormai l'intervista è in stampa Trend negativo Trend negativo, io non parlo così Non penso così Trend negativo